chimney sweep, and his name was Tosh. That is a short name, and you will not have much trouble in remembering. He lived in a great town in the North Country, where there were plenty of chimneys to sweep, plenty of money for Tom to earn, and his master to spend. He could neither read nor write. He did not care to do either. He never washed. There was no water up the court where he lived. He never had been taught to say his prayers. He never had heard of God or of Christ. But, wait, excuse me. Do you understand? Yes. Allora, è meglio se parlo in italiano? Sì. Va bene. Anche se io, il reverendo Charles Kingsley, non parlavo in italiano. Ho scritto il mio romanzo più famoso, The Water Babies, i bambini acquatici, interamente in English, la lingua di Shakespeare. E ancora oggi viene letto dai bambini terrestri, come voi. Il mio libro, non Shakespeare. Parlate italiano, ma voi non dovete lavorare per 12 ore al giorno, come Tom, il protagonista di questa storia. Voi non dovete pulire i camini, voi non dovete lucidare il cuoio, voi non dovete portare l'acqua, voi non dovete riparare vestiti, voi non dovete riparare le scarpe, come me, Tom. È come questi bambini. E soprattutto, voi non dovete fare tutto questo per un decimo della paga di un adulto bastonato, perseguitato, annegato, ignorato, trasformato, quasi mangiato. Nessuno, prima o dopo, ha subito le dure prove di Tom. E per di più, tutto in English. Allora, prima di cominciare, vorrei che vi metteste nei miei panni, quelli di questi poveri bambini. Affamati, assetati, esausti, al lavoro dalla mattina fino alla mattina successiva. Allora, volete provare anche voi? Bene, forza, al lavoro! Bene, allora, il primo lavoro da fare, qual è? Sweep the chimney. Cosa vuol dire sweep the chimney? Pulire i camini. O il camino? Sta così, vero? Sweep the chimney, dovete fare ancora. Sweep tutti, la seduti, proviamo ancora. Tutti dovete fare questo. Così, e sweep the chimney. Bravi. Ok, prossimo lavoro. Polish the floor, cosa vuol dire? Polish the floor, bravo! Polish the floor, fa così. Polish the floor, tutti. Polish the floor, polish the floor. Tutti? Dobbiamo lavorare tutti, sai? Anche voi. Allora, questo lavoro. Fetch the water. Fetch the water, fa così. Fetch the water, fetch the water, andiamo. Andiamo. Fetch the water, fetch the water. L'ultimo lavoro. Fai. Pull the lever, che vuol dire? Tira la leva, si fa così. Pull the lever, pull tutti. Grazie. E anche gli adulti, signore. Ecco, un po' più, dai, energia, dai, pull the lever. Ok, andate per terra. Noi ripassiamo. Allora, il primo è sweep the chimney, come si fa? Sweep the chimney, sweep the chimney, sweep the chimney. Vai! Beh, polish the floor, polish the floor, così, così. Oi! Fetch the water! Fetch the water! Fetch the water! Fetch the water! Fare l'acqua! Yes, very good! E l'ultimo è pull the lever! Pull the lever! Pull the lever, signore! Signore, ancora! Grazie! Pull the lever! Tirare la leva!
vince Boris! Boris è noi, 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 parte. Cosa c'è? Hai paura? Non so.
stato in campagna, Grimes? Conosco solo la città. Campagna, non compagna. Idiota. Chiamarlo Grimes. Tanto verde, capo! Quello cos'è? Erba! Ah, e quello? Un fiore! E quello? Un albero! E quello? Un uccellino! Ah. E quello? Cosa? Quella striscia bianca che ti ha lasciato sulla spalla! Thank you.
qua. Prendi la parecchia.
francese raffinato. Signor Grimes, per Serton. Ah, sì. L'entrata della servitù è qui dietro. Servitù? Ah, parla di te, Tom. Chiaro. Grazie, signora. La tua bellezza mi compensa per la mancanza di un'accoglienza appropriata. Ma un bicchiere di buon vino sarebbe ancora meglio. Mi hanno detto di non darti da bere. Cosa? Ah, è uno scherzo di Sir John. Che simpaticone. Allora, se non c'è vino, forse una birra. Io, Grimes mi picchierà, non posso più stare qui. Thank you.
sporco. Mi dispiace. Un ladro! Aiuto! No, aspetta! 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 Vieni qua! Thank you.
dove? Uscire dal mio guscio, ma anche dall'acqua. Vamos! Thank you.
Sono appena arrivato. La prima volta al mare. Tu mi sei sempre troppo. Io? Sei
quella cosa. Ti ho trovato
fatte avrete? Oh!
poi sono caduto nel fiume. Chiesto di